Quando sei un guerriero medievale al primo livello non avresti nessuna voglia di andare in battaglia e non sai niente di tattiche militari. Quando sei al settimo livello invece sei un guerriero così temibile che neanche i medievali potevano immaginare che esistesse. Visto che in tanti avete apprezzato un altro video con questa struttura, ve lo propongo con un argomento che penso possa piacere, ovvero i guerrieri medievali. Parlerò di guerrieri che combattono nello scenario europeo o in quello delle crociate prima dell'uso delle armi da fuoco. Quindi parlerò della storia occidentale, ma con un'eccezione imperdibile che dopo vedrete. Non parlerò di guerrieri singoli, ma di guerrieri che facevano parte di formazioni specifiche, incentrandomi in particolare su quanto erano professionali e sulla rilevanza storica che hanno avuto in termini di successi militari. Mi baserò su fatti storici il più possibile confermati, però magari non sarete d'accordo su alcune opinioni, quindi come sempre alla fine mi farà piacere sapere i vostri 7 livelli nei commenti. Detto questo, preparatevi a viaggiare nel tempo nei panni di un guerriero medievale. La macchina del tempo, no, non questa. Ecco, questa super tecnologica macchina del tempo ti porta nel passato e ti svegli come un contadino medievale nelle campagne vicino Milano. Se sei già della zona, ben venga, ti sei spostato solo nel tempo. Purtroppo per te però sei nel 1176 e l'imperatore Federico Barbarossa è sceso in Lombardia perché non è per niente contento dell'autonomia eccessiva dei comuni italiani. E quindi per affrontarlo servono quanti più uomini possibile. Tu hai una vaga idea che l'imperatore non sia niente di buono, lo hai sentito dire per anni, però non avresti nessuna voglia di andare in battaglia e te ne staresti molto meglio a coltivare i tuoi campi. Invece ti tocca prendere la tua falce per usarla come arma, ti tocca rimediare una tunica imbottita e trasformare una vecchia tavola in uno scudo di legno. Infatti sei appena partito dal primo livello dei guerrieri medievali, quelli che tutto vorrebbero essere tranne che guerrieri. Per colpa tua nascerà anche lo stereotipo che gli eserciti medievali fossero pieni di contadini arruolati a forza, quando questo non è per niente vero. Quasi solo in casi di emergenza anche contadini e artigiani potevano essere reclutati per combattere, ma a te è toccata proprio questa sorte ingrata. Tu non sai quasi niente di guerra e il campo di battaglia di Legnano per te sarà solo mantenere la posizione schiacciato in mezzo a tanti altri sfortunati come te per fermare la cavalleria nemica. La battaglia sarà prevalentemente paura e un turbinio di rumori e di grida, ma a un certo punto qualcosa cambierà. I cavalieri nemici cominceranno a scappare, in tanti cadranno da cavallo e i nostri riusciranno a circondarli. Alla fine si griderà alla vittoria e qualcuno dirà che addirittura l'imperatore è stato ucciso. Tu tornerai a casa con qualche tassa imperiale in meno, però sai bene che chi ci ha guadagnato sono stati i nobili e i magnati della città. Potresti anche essere stato invece un fante scozzese del XIII secolo, quelli di Braveheart per capirci. Anche lì avresti resistito alle cariche nemiche con disciplina e tenacia. La tua forza sarebbe stata nella coesione, nella capacità di mantenere la linea anche sotto pressione. Ma comunque non avresti portato a casa molto più della gloria. La guerra non faceva per te, ma quasi quasi hai sviluppato un certo desiderio di prenderti un pezzo di quel bottino. E così hai attivato la macchina del tempo che ti porta nel secondo livello dei guerrieri medievali. Nel secondo livello ti risvegli come un pirata. I tuoi nemici ti chiameranno Saraceno, invece tu preferisci essere chiamato Gazi, cioè guerriero di frontiera. Indossi una tunica leggera e una cotta di maglia corta che hai preso in prestito, tra molte virgolette, da qualcuno di meno fortunato. Porti una sciabola ricurva, un pugnale e un piccolo scudo rotondo che non è il massimo della protezione. Sai muoverti veloce sulla tua nave, sai colpire e sparire come un fulmine, anche se a volte potresti inciampare nelle corde mentre fai il terribile corsaro. Ma sicuramente qui la tua voglia di bottino è soddisfatta, infatti terrorizzi le coste del Mediterraneo con le tue razzie. In alternativa potrebbe capitarti anche di essere un vichingo dell'VIII-X secolo e il tuo mestiere sarà simile solo nei mari del nord.
In questo caso indossi una tunica di lana e hai addirittura i pantaloni, che per l'epoca non è banale. Il tuo elmo semplice non ha le corna, che non servono a niente, anche se nel XXI secolo ti immagineranno come un cornuto. Porti un'ascia, uno scudo rotondo e un coltello che usi più per mangiare che per combattere. Sai sbarcare rapido, sai incendiare villaggi e sai ripartire prima che qualcuno capisca cosa sta succedendo. Sei feroce e veloce, ma spesso e volentieri le mazzate più grosse te le dai con i tuoi fratelli e cugini. Insomma, nel secondo livello di guerrieri medievali ci stanno dei giovani pronti a tutto che facevano una guerra di razzia e di saccheggi. Erano temutissimi proprio perché i loro raid erano quasi senza regole e potevano colpire dovunque come un cataclisma, ma erano forti soprattutto contro villaggi e cittadine poco difese. Tu fai una gran vita con il tuo piccolo gruppo di fedeli compagni, ma è una vita precaria e pericolosa che non può durare all'infinito. Infatti qui ancora non abbiamo veri guerrieri di professione, ma persone che dopo qualche anno, quando invecchieranno un po', si ritireranno a vite ben più tranquille. E poi come pirata saraceno, come vichingo, tutto è ancora così improvvisato e casalingo che tu vorresti proprio vedere com'è far parte invece di un esercito ben strutturato, che ha delle regole più rigide ma in cui le ricompense sono anche molto più sostanziose, dove si possono conquistare territori giganteschi e magari diventare dei veri signori. E così hai sbloccato il terzo livello dei guerrieri medievali. E al terzo livello quindi la macchina del tempo ti riporta nel nord Italia, ma stavolta ti ci riporta nei panni del conquistatore. Sei un guerriero ostrogoto del V-VI secolo, indossi un gambesone imbottito con sopra una corazza di cuoio rinforzata. Combatti con lancia lunga, spada germanica e un pugnale corto, mentre uno scudo ovale in legno e cuoio ti protegge. Sei addestrato anche a combattere in formazione e a coordinarti con la cavalleria, efficace sia nelle schermaglie sia negli scontri campali. Potresti anche capitare qualche secolo dopo nelle vesti di un guerriero longobardo, ma lo scenario sarebbe abbastanza simile. Insomma, stai per metterti in tasca quello che una volta era il centro dell'impero romano. Se prima avevi preferito i panni del guerriero saraceno, invece potresti essere uno dei guerrieri arabi del califfato Rashidun. Porteresti una spada corta, una lancia o un arco con uno scudo rotondo di legno e cuoio. Le tue corazze e i tuoi elmi sarebbero ancora semplici, ma anche il tuo popolo è pronto a fare a pezzi quello che rimane di un passato ormai in declino. Nel terzo livello stanno i guerrieri conquistatori, soprattutto dell'Alto Medioevo. Non sono tutti guerrieri di professione armati con chissà quale tecnologia, ma integrano la guerra nel loro stile di vita o nella loro fede. Spesso sono guidati da grandi comandanti e da grandi ideali e l'organizzazione è molto più seria delle bande di pirati, anche se comunque è ancora basata su clan e parentele. Certo, dopo qualche lunga campagna passata in questi eserciti ti potrebbe venire la voglia di indossare finalmente l'armatura migliore del tuo tempo che ci sia a disposizione. Ti potrebbe anche venire la voglia di non essere più un semplice fante che imbraccia l'arma più facile da maneggiare, ma un guerriero specializzato. Magari addirittura finalmente uno che va a cavallo. E così hai sbloccato il quarto livello dei guerrieri medievali. Nel quarto livello finalmente la macchina del tempo ti mette proprio sopra un cavallo, un miglioramento per niente male per il Medioevo. E sei un cavaliere carolingio dell'VIII o del IX secolo, un nobile figlio della cavalleria franca, pronto a affrontare proprio un gruppo di longobardi. Indossi una cotta di maglia lunga fino alle ginocchia sopra un gambesone pesante, un elmo con nasale, protezioni ai bracci. Poi impugni una lancia adatta alla carica e hai una spada lunga sul fianco con uno scudo pronto a intercettare le frecce nemiche. La tua superiorità non sta solo nell'armatura, ma nasce anche da una superiorità tattica dovuta alla disciplina, alla capacità di coordinare la carica in formazione compatta, di sfruttare il terreno e di concentrare l'impatto sui nemici. Poco tempo dopo arriverai con il tuo re alle porte di Pavia e la città dei Longobardi capitolerà davanti a voi. Un destino simile ti aspetta se sei un cavaliere normanno dell'XI-XII secolo. Avrai un elmo con nasale e un'ottima armatura per il tuo tempo.
Con una lancia da cavalleria, una spada lunga e uno scudo a mandorla sarai pronto per quasi tutte le situazioni di combattimento. Avrai anche le staffe complete che ti consentono di imbracciare una lancia con efficacia mentre sei a cavallo e quindi di caricare in una perfetta manovra di sfondamento. Sei pronto a conquistare l'Inghilterra e anche in Italia non saranno in pochi a cedere alla tua forza. Se invece i cavalli non fanno per te, potresti comunque prenderti delle soddisfazioni in questo livello, per esempio potresti essere un arciere con arco lungo inglese o un balestriere genovese. Saresti comunque un guerriero specializzato capace di utilizzare armi efficacissime in battaglia, che determinano le sorti in campo aperto, in un assedio o addirittura in un'intera guerra. Insomma, nel quarto livello sei il guerriero di successo che viene in mente a tutti quando pensano alla storia medievale. Il grande cavaliere o l'arciere infallibile che stanno nelle più famose vittorie e conquiste. Se sei appassionato di Giappone, in questo livello potrebbe anche capitarti di essere un samurai, che è l'eccezione orientale di cui vi parlavo all'inizio. Ho deciso di nominare i samurai perché non posso fare a meno dei commenti di qualcuno che viene a dirmi che i samurai andrebbero nel livello 7. Anzi, altro che nel 7, nel 10, ne ho proprio un bisogno viscerale. Se la macchina del tempo ti farà essere un samurai, avrai la fortuna che molti secoli dopo gli occidentali ti considereranno un guerriero fortissimo grazie a manga, anime, film e videogiochi, quando tu nella realtà storica non lo eri. Quindi in poche parole dovrai ringraziare un ottimo marketing. A me piacciono la storia e la cultura giapponese, anzi se seguite il canale sapete che parlo di diverse opere giapponesi. E ho fatto anche qualche video dedicato ai samurai, quindi non ho niente contro il Giappone o i samurai, anzi. Però mi sembra sempre ridicolo come vengono super elogiati nel mondo occidentale, penso per una qualche forma di esotismo. I samurai avevano delle armi mediamente non eccezionali, delle armature nettamente inferiori a quelle europee e dei cavalli più piccoli e meno potenti rispetto ai destrieri europei. Anzi, se volete approfondire ci ho fatto un video apposito, ma i samurai non vanno oltre il quarto livello, che anzi è anche abbastanza generoso. Infatti mettiamo che ti aspetti di cambiare la storia come un cavaliere di Carlo Magno o un cavaliere normanno, e beh, se sei un samurai non ci vai neanche lontanamente vicino. Ma se non solo vuoi cambiare la storia, se vuoi entrare nella leggenda, se vuoi far parte di quelle formazioni che conosceranno gli appassionati di Medioevo, ecco entri nel quinto livello dei guerrieri medievali. Nel quinto livello potresti trovarti a essere un templare in Terra Santa o un cavaliere teutonico nel nord Europa. Sei ben addestrato, hai dei cavalli selezionati e sei capace di combattere in scenari di guerra molto complicati. Oppure potresti anche essere un Huskarl scandinavo, un campione dei re norvegesi e danesi. Sei addestrato a proteggere il tuo sovrano in battaglia con la tua ascia danese, affronti i nemici più temibili in prima linea e guidi i ranghi della fanteria a mantenere la disciplina anche quando il caos domina il campo di battaglia. Oppure potresti anche far parte della cavalleria polacca tardo-medievale che anticipa gli ussari, che poi verranno considerati l'apice dell'evoluzione della cavalleria europea. Se invece eri rimasto particolarmente affezionato al tuo primo ruolo nella battaglia di Legnano, potresti prenderti una bella rivincita come picchiere svizzero. Del resto basta solo attraversare la frontiera e qualche secolo. Nel XV secolo gli svizzeri con le loro picche sconfissero la temibile cavalleria che aveva dominato il Medioevo e cambiarono il modo di fare la guerra che c'era stato fino a quel momento. Diventeranno poi così specializzati da essere anche mercenari ricercati e pagati in tutta Europa. E se hai questa passione per le milizie improvvisate che ribaltano grandi eserciti, potresti anche far parte dell'esercito del condottiero Jan Žižka, che nel XV secolo ha sconfitto le truppe del Sacro Romano Impero con i suoi famosi carri armati medievali. Combatti con picche lunghe, falci da guerra adattate, spadoni e mazze, mentre alcuni compagni usano la balestra. Ma stai dietro carri da guerra fortificati che si possono combinare in quadrati difensivi, un'innovazione tattica unica che ti permette di respingere eserciti meglio equipaggiati con la loro cavalleria. Sei un miliziano per vocazione e per fede, abile nelle imboscate, nelle schermaglie e nella guerra basata sull'astuzia.
Nel quinto livello la reputazione è stata fondamentale, sei stato un campione o un rivoluzionario. Ma in tanti casi sei stato spinto dalla fede o dal patriottismo e non sempre sei stato solo un guerriero. Questo livello andrebbe più che bene per tanti, ma se vuoi essere la vera macchina da guerra del Medioevo devi entrare nel sesto livello, dove farai parte solo di truppe veramente d'élite. E nel sesto livello la macchina del tempo ti porta a essere una guardia variaga dell'undicesimo secolo, cioè la guardia del corpo personale dell'imperatore bizantino. Indossi una cotta di maglia pesante combinata con lamellari sulle spalle e sul petto e un elmo a calotta rinforzato. Hai una lunga ascia da battaglia, che spesso è la tua arma simbolica, insieme a una spada corta, e porti uno scudo grande e robusto, pronto a difendere l'imperatore da qualsiasi minaccia. Il tuo ruolo però non è solo quello di combattere, puoi sorvegliare il palazzo, puoi scortare l'imperatore nelle cerimonie e mantenere l'ordine tra le truppe. Sei addestrato a reagire rapidamente in ogni situazione di caos o di tradimento. In battaglia sei il fulcro della difesa personale dell'imperatore, sei anche capace di formare un muro di scudi, di resistere a delle cariche pesanti e di guidare altri soldati nelle fasi più critiche. Sei uno straniero, infatti sei un norreno figlio della tradizione degli Huskarl scandinavi, ma la tua paga è così alta da assicurare la fedeltà all'imperatore. In questo livello infatti ci sono militari non nel senso medievale del termine, ma più nel senso moderno, cioè persone che facevano solo questo come mestiere tutto l'anno, nel senso moderno del termine, erano pure ben pagati per farlo. Non è detto che fossero più affidabili degli altri, infatti sono praticamente dei mercenari, però se consideriamo le competenze come guerrieri in sé, erano per ovvie ragioni di addestramento all'apice dei guerrieri medievali. Se come prima hai sempre preferito essere nel mondo musulmano, potresti essere un guerriero mamelucco o un giannizzero. In italiano mammalucco è diventato un insulto dal sapore un po' ottocentesco, e se fate sentire a qualcuno che non conosce la storia medievale questo video in cui dico che variaghi, mammalucchi e giannizzeri erano tra i guerrieri medievali d'élite, prende per matto sia me sia voi che mi ascoltate. In realtà i mamelucchi e i giannizzeri erano soldati schiavi del mondo musulmano che venivano addestrati alla guerra fin da bambini. E sì, erano corpi militari d'élite preparatissimi. I mamelucchi per esempio erano nell'esercito di Saladino che sconfisse i crociati e poi sono arrivati a governare l'Egitto addirittura fino a Napoleone. I giannizzeri invece hanno contribuito ai successi dell'impero ottomano alla fine del Medioevo. Ma per rassicurare anche le vostre nonne e bisnonne, per cui mammalucco significa solo stupido, vi dico che nel sesto livello puoi essere anche un mercenario italiano delle compagnie di Ventura. Sotto la guida di un grande condottiero puoi vincere in inferiorità numerica e far cadere qualunque città sotto il tuo assedio. Probabilmente sai usare diverse armi, sai tutto di tattiche e armature, insomma sei un vero professionista della guerra. La stagione dei tuoi successi finirà solo con le armi da fuoco e con le grandi armate nazionali straniere, che però faranno finire il Medioevo stesso insieme con te. Se vuoi fare un passo ulteriore in questo senso, puoi anche appartenere all'Armata Nera di Mattia Corvino, che era un esercito di mercenari permanenti di cui un quarto avevano gli archibugi, una cosa rarissima nel XV secolo. Pure questa è una formazione purtroppo poco conosciuta, che però era all'estrema avanguardia per il suo tempo, tanto che anticipava sia gli armamenti sia l'organizzazione proprio degli eserciti nazionali della prima età moderna. Ma fin qui sei stato nel reame del possibile. Se ancora non ti sei accontentato e vuoi fare un ultimo viaggio nello spazio e nel tempo, raggiungi il settimo livello, quel guerriero che neanche i medievali potevano immaginare che esistesse. Nel settimo livello sai cavalcare da quando hai pochi anni di vita. Anzi, la tua vita stessa coincide con il tuo cavallo, puoi dormirci e puoi mangiarci sopra. Quando vedi qualcuno che mette i suoi arcieri in piedi dietro a uno scudo a delle mura, quando conti il tempo che ci mettono per ricaricare l'arco e mirare, non sai bene cosa pensare. Forse tu vieni proprio da un altro mondo. Infatti con il tuo arco tiri comunque diverse frecce al minuto, ma non mentre sei in piedi, ma mentre stai cavalcando a tutta velocità, e tiri anche di lato o all'indietro.
Di loro chissà se esiste qualcuno capace di tirare mentre cavalca. Quando i cavalli dei guerrieri normali si stancano, loro sono finiti. Smettono di viaggiare e smettono di combattere. Tu hai un paio di cavalli di riserva e combatti e viaggi quanto vuoi. Quando i rifornimenti ai loro accampamenti e castelli non arrivano più, gli altri guerrieri sono spacciati. I tuoi rifornimenti invece viaggiano con te pure in tempo di pace perché la tua casa è una tenda, quindi non rimani mai a corto. Piombi su qualunque campo di battaglia come se avessi il teletrasporto e li prendi sempre di sorpresa. Se fai finta di ritirarti, loro ti inseguono e cadono in un'altra delle tue trappole. I nomi dei loro re e dei loro condottieri da te non si sono mai sentiti, ma tutti conosceranno il nome del tuo comandante, perché tu sei un guerriero mongolo dell'esercito di Gengis Khan. Ci sono pochissimi dubbi che l'esercito di Gengis Khan fosse uno dei più forti della storia umana, quindi questo 7° livello non sarà una grande sorpresa per tanti di voi. Lo considero pienamente parte del Medioevo europeo perché i mongoli arrivarono in Europa e erano su un livello ulteriore proprio perché avevano abilità militari e usavano tattiche diversissime dagli europei. In pratica erano quasi degli alieni venuti a conquistare tutto. Se c'è sempre qualche fan sfegatato dei samurai, come può vedere il 7° livello è rappresentato proprio da guerrieri di origine asiatica, ma in questo caso non è per qualche forma di esotismo, ma perché al contrario è quasi impossibile sostenere che non fossero i migliori guerrieri medievali, erano proprio su un livello completamente diverso. Anzi, qui è abbastanza difficile trovare l'opinione seria di qualche storico che non sia d'accordo su questo punto. Poi sì, è vero che anche i mongoli alla fine tornarono indietro dall'Europa e per la felicità di vostra nonna furono sconfitti anche dai Mammalucchi. E anzi furono sconfitti addirittura proprio dai samurai, o meglio dai tifoni che si scatenarono intorno al Giappone. Insomma, vi ho già detto io gli argomenti che si possono usare per dire che i mongoli non erano invincibili, anzi ci mancherebbe se fossero stati direttamente invincibili, forse più che uomini erano degli dei e avrebbero conquistato il mondo. Erano degli esseri umani pure loro, quindi per diversi motivi e che non erano principalmente militari si sono fermati. E dopo questo lungo viaggio nel tempo aggiungi nei commenti il guerriero medievale che piace di più a te e a che livello lo metteresti. E se scrivi il ninja Naruto 10° dan 7° livello meriti senza dubbio 1 milione di like.